Bravissimi, dovete prenderlo, sganciarlo e lo lasciate a terra che noi... Ottimo, bravissimi così, bravi... Sganciare via, bravissimi... Abbiamo dei pescatori esperti questa volta... Grazie! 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 Buogna! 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 Ma a me si... Grazie a tutti Venta a gara signori, venta a gara Vale tempo, si si è buono Ricordo che il prossimo gioco giocano i camaleo con 5 ragazzi delle elementari Con siringhe che sparano sui secchi Venta a gara signori, venta a gara signori, venta a gara signori Sì, vanti a gara signori di video Sì, ragazzi, ricordo che per l'arrampicata sul palo, Manzo Renni, Manzo Renni per l'arrampicata sul palo. Dietro la linea, mi raccomando, dietro la linea con i piedini, bravissimi. Senti, bravissimi, non arnegare il pubblico. Vai, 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 bello! I seditori pronti. Sì, ragazzi! Sì, ragazzi! Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti! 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 Grazie a tutti!